Buongiorno ragazzi, bentornati nell'ottavo episodio di Angry Shark Evolution che avevamo sbloccato lo squalo tigre e perciò ora andiamo su Angry Shark Evolution Raga, siamo su Angry Shark Evolution, settimo episodio Scusate, eccoci qua, lo evolviamo e giochiamo Eccolo qua il nostro squalo tigre Scusate, eccoci qua Bene, vedete l'uffalo tigre è piccolissimo per ora ed è soltanto 7 metri Ma dobbiamo capirlo Per farlo diventare un altro Cominciamo, ah sì, il pesce istrice e le osse No, altri di anguille, scusate Mi piace lo squalo tigre Ancora ci sono tante conchiglie da cercare Vediamo se posso andare nella viva Sì, ci posso andare Ma sarà un po' di tempo Può andare anche nella riva lo squalo tigre raro Un'altra conchiglia Sì, queste fuoche Ci sono fuoche cattive Che mi mordiscono Le razze Le razze Subbassi Ecco, prenditi questo Subbassi Ehi, come si permette Livello 2 raga L'abbiamo ragione Occhio la bomba gigante Che pericolosa Che pericolosa Che ti è successo? Oh no Mi sono stato punto da tante veloce Vabbè, sono ancora meno Che succede? Allora Io dovrei scendere qua sotto Giusto? E qua Trovo una conchiglia Tanti pesci blu Si chiamano così pesci blu Solo dei pesci fratti Occhio raga Qua ci sono tante meduse Non è un bel esempio Qua ci sono tante rane pescatrice Un'altra qua ce n'è Occhio la super bomba Oh, ma qua c'è una tonnellata di oro Occhio la bomba Nooo Ho toccato la medusa più velenosa di tutte Le conchiglie le sto trovando Negli abissi raga Se vuoi stare più volte Ma non sacchiano Le rane pescadici Qua c'è un bescettino Vedete che vi avevo detto Sono morto raga Ma spreco un'eggione Ci sono i pesci blu Ah, ecco le quale anguille Le anguille che li canano Occhio le meduse Livello tre L'abbiamo raggiunto Uffa Sì, l'oldorato Meno male Meno male raga L'oldorato Mi ha salvato la vita Stavo per morire fra questi due colossi Primo il colosso duke duke nono Come si chiama E' una specie di squalo Gigante Più grande del megadonte Guardo bene la mappa No, non c'è più niente Guarda, cerchiamo la pagina E' un segno Questo è il gioco tigre E siamo il settimo episodio Potrò potendo romperla parte Perché poi per risalire sono morto E' un gioco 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 no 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 livello 4 siamo 8 minuti 8 minuti è perché se camminare è una terra che non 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 Vieni subito qui bagnando, ho bisogno della vita, sto morendo solo fuori dall'acqua. Non voglio morire. Semper i toti, sono illogane. Non mi soli, non mi accetta le cose tutte, non mi accetta a tutti. Non mi accetta la città, non mi accetta. Nel'acqua si ha benvenuto, ne ti accetta la città, non il sole che è venuto. Una pizzicotta. Sanno tartarughe marine. Mi hanno cinto. Ci sono tartarughe. Guarda papà, le tartarughe. E le marine. Siamo in un'altra parte. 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 Ragazzi, sapete che lo scotitre è un pezzo della spazzatura del mare? Mangia tutto quello che ingormi. Prendi un pezzo della spazzatura del mare. E' un pezzo della spazzatura del mare. Aspettare il pezzo della spazzatura del mare. Ma non si può fare. Ma è un pezzo della spazzatura. La spettacola del mare Dice tutto quello che trova Giusto Nooo Lo suolo bianco mi ha mangiato Ma è che è un amabiletto Oh, l'ho mangiato Quello è lo mangiare di qua Oh, l'ho mangiato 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 Oh, l'ho mangiato